5 vai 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 30 destra piena e sinistra 4 e destra 4 e sinistra 4 vai 100 a vista al cartello sinistra 4 30 destra 4 vai 50 destra piena 80 destra 4 vai 30 sinistra piena 80 a vista destra 4 per attenzione destra 3 gira subito sinistra 3 su ponte 150 destra 4 più vai 4 più vai 50 destra 3 vai taglia 80 a vista destra 4 20 rovesci destra 4 e sinistra 4 4 rovesci sinistra 4 50 a vista sinistra 3 gira su ponte 50 50 destra 4 30 sinistra piena piena 50 destra piena attenzione alla zebra destra 3 chiude 3 chiude qua 30 sinistra 3 gira su ponte attenzione butta fuori e destra 3 50 50 vista sinistra 4 e destra 4 e destra 4 non tagliare vai 80 vista attenzione destra 3 gira 50 e alla zebra sinistra 3 50 zebra sinistra 3 per destra 4 30 destra 4 il cartello e sinistra 4 e destra 4 per sinistra 4 e destra 4 vai a larga attenzione gira entra sinistra da 3 destra piena 50 sinistra 4 vai 80 sinistra 4 diventa sinistra 3 adesso ponte e sinistra 3 per destra 4 lunga 30 destra piena 50 vista sinistra 4 e destra 4 vai a larga 80 destra 3 e sinistra 3 sono attaccate destra 3 sinistra 3 ripeto 50 destra 4 vai e sinistra 4 all'albero per sinistra destra 3 e subito destra 2 e sinistra 4 lunga 80 sinistra 4 30 destra 4 per all'albero sinistra 3 all'albero 3 30 vista sinistra 3 50 3 50 destra 3 gira su ponte e sinistra 3 e sinistra 4 e destra 4 vai 30 sinistra 3 50 vista sinistra 4 80 destra 4 vai 50 sinistra 4 30 e attenzione dosso sinistra 3 attenzione alla pietra e destra 3 gira su ponte 3 gira su ponte per sinistra piena 30 sinistra 4 50 tornantino sinistro leva 50 attenzione destra piena salta 50 destra 3 e attenzione sinistra 3 gira butta fuori 3 e 3 gira butta fuori 50 destra 3 150 vista mancano 4 km 3 all'albero destra 3 chiude quando vedi le zebre rosse 3 chiude 30 sinistra 3 giro su ponte e destra 4 30 destra 4 per sinistra piena destra 4 sinistra piena 50 sinistra 4 destra 4 vai e destra piena 100 destra 4 diventa 3 4 diventa 3 e destra 3 diventa 4 lunga per attenzione tornante destro gira tornante destro gira e sinistra 4 30 3 km sinistra 4 e sinistra 4 ancora per sinistra 4 80 vista alla casa sinistra 3 gira molta attenzione 50 destra 4 per destra 3 gira gancia 3 gira gancia qua 50 sinistra 5 sinistra 5 sinistra 3 80 vista attenzione all'interno non tagliare da quei porti sporco sinistra 4 la rete vai e destra 3 rotta e sinistra 3 a 30 sforco destra 2 taglia sforco e sinistra 3 lunga e taglia destra per attenzione staccata molto sforco destra 2 30 sinistra 4 vai forse piena per destra 3 non tagliare 50 sinistra 2 50 sinistra 3 vai 30 destra piena taglia 30 piena taglia 30 destra 4 vai 50 sconnesso all'albero destra 4 30 vista e poi attenzione destra 2 non tagliare qua 2 non tagliare 30 vista sinistra 3 30 e poi sinistra 3 vai 50 vista attenzione salto rotto capi asfalto sinistra 3 al volo 30 sinistra 4 sinistra 4 e destra 4 lunga non tagliare in destra 2 su ponte cambia asfalto 80 vista sinistra 4 30 sinistra 4 ancora 80 vista e poi inizia lo sporco sinistra 3 sporca 3 sporca quella là 100 vista tieni giù da qua in poi abbastanza bello destra 2 su ponte 2 su ponte e sinistra piena e sinistra 3 vai 100 vista di nuovo sporco tieni giù destra 2 su ponte 2 su ponte 100 7 33 sempre uguale sempre uguale grazie a tutti grazie a tutti